Si diresse all'aeroporto per volare fino ad erba e di trovare l'erba sulla faccia della gente Se vuoi fare molta... devi bere molta acqua Se vuoi fare molta... compra... cracker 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 degli evi e le storie tese che contiene anche Virgenio Browser da installare sul tuo PC e la tua password personale di Tiscali Prinet per navigare a gratis su internet Siamo del fans club di Helio Lester T Il Fave Club Siamo le Fave Qua c'è tanto di autografo di fermi Grazie Il logo Il logo Il logo Dietro? Dietro c'è veramente Dietro c'è tante belle cose E' l'OTG Iscrivetevi anche voi Adesso alta la pagina Il logo Io Il logo